Chiellini la batte lunga, cercare la corsa di Zaza, la tiene in campo, ottimo il pallone verso Morata, Pogba, dopo dentro per Sturaro, Sturaro col sinistro, la chiude la Juventus, 2-0 al Barbera, quando i minuti sono 89, primo gol in questo campionato per Stefano Sturaro. Un ottimo fraseggio della Juventus che ha approfittato degli spazi concessi dal Palermo, nel momento in cui la formazione rosa-nero stava cercando disperatamente un'occasione per cogliere il pareggio. E' arrivato il raddoppio della Juve che chiude di fatto questa partita, salvo imprese, salvo miracoli, troppo di Morata per Pogba e di Pogba dentro per Stefano Sturaro che con il sinistro non perdona Stefano Sorrentino, quasi un no-look quello di Paul Pogba. E poi, senza fronzoli, la conclusione di Sturaro.